Tu mi fai girar la testa, il mio solo amor sei tu, il mio cuore è sempre in testa, che per Marti non vuol più, giro giro intorno al mondo, quando tu mi dici sì, il mio cuore è un vagabondo, che va in giro notte e sì. Quando sogno, sogno te, quando sogni, sogni me, mille baci mando a te, mille baci mandi a me, io vorrei cambiar pianeta, per dimenticarti un no, partirò con la coberta, ma il tuo amor non scorderò. Tu mi fai girar la testa, il mio solo amor sei tu, il mio solo amor sei tu, se il mio cuore è sempre in grido, se il mio cuore è sempre in grido, se girando vasso e giù, se girassi l'intero, per trovarmi un altro amor, per cercarmi un porti in giro, porti in giro, mi fai girar la testa, il mio solo amor sei tu, per la parola di rispondi, so che sia Davido Boone, Grazie a tutti. Grazie a tutti. Va bene, non solo dormi fino alle dieci, ma addirittura nel mio letto. Il suo letto? Eh, brava, è così che ti curi della casa, eh? E io che mi fidavo di te. Sì, signore mi scusi, non lo faccio più, è che, è che, ieri era giorno d'uscita. E questa sarebbe una giustificazione? No, è che mi sono sentita poco bene, signore, un po' di comprensione, non mi ha fatto niente di male, signore. Ma che signore, signore? Queste cose io non le tollero. Va bene, va bene, però non si arrabbi, signore. In fondo lei aveva detto che tornava sabato. Ah sì? Allora scusami se mi sono permessa di tornare un giorno prima. Un'altra volta ti manderò un telegramma, eh? Ecco, brava, raccogli tutta la tua roba, mettila in una valigia e trovati un altro posto. Perché qui hai chiuso, capito? Chiuso! Vuoi di che mi licenzia? Sì, ti do gli otto giorni e fuori dai piedi. Ma signore... Ma signore... Ma signore... Ma perdoni signore, non lo faccio più. Roba da matti. Ma signore, mi scusi, non lo faccio più. No, no, fattene, basta, voglio fare il bagno. Ma signore... Uffa! Mamma mia, metta a posto sta roba, prima che se ne accorge. La trusse. Madonna mia, non c'è. Mamma mia, dove sta la trusse? Oddio. Non c'è. La trusse. La trusse della padrona. Dove sta? Sono rovinata. Non c'è, non c'è. Ma dove sta? Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è, non c'è. Non c'è. Mannaggia. Pronto? Sì, Casamarini Sì Sì, la chiamo subito Virginia Virginia, ti vogliono al telefono Eh sì, grazie Virginia, vuoi sbrigarti? Il telefono serve anche a noi, non l'abbiamo messo solo per te Avrò il diritto di ricevere una telefonata Non sono mica una schiava io Io mi accontenterei che tu facessi la donna di servizio Io faccio quello che devo fare Se non vi vado bene, mi pagate tutte le messate che avanzo, va bene? Oppure ve ne scegliete un'altra Sì, sì, li avrai, li avrai i tuoi soldi Che sfacciata Se ti sentisse mio marito, sai che urli in questa casa Sì, lo faccio venire, così con l'urli miei facciamo un bel duetto Pronto? Come? Che? Ah, Gabriele, ma che sei ancora sbronza? Ma no Ieri sera quando avevo incontrato per le scale con Monica Sì, lo so che ero sbronza Ma voi io sapessi, mi avete fregato la truzza per farmelo scherzo Sì, era della padrona E che io faccio sti scherzi? Ma te lo giuro E posso scegare tutte e due l'occhi? Mi, dammi il telefono che io chiami Ah, ma siamo alle solite un'altra volta Ma quante volte te lo devo dire che il telefono in questa casa Deve essere sempre libero? Shhh, zitto, zitto, per carità Ma su, calmati Non ricominciamo con le tue solite scenate Dobbiamo sopportarla finché non la paghiamo, no? Sì, ma è un ricatto È un ricatto Tutta colpa di questa maledetta raucedine Ma verrà, sai, il giorno del mio grande ritorno Della mia grande rantre Verrà, verrà, verrà Ma no, sta calma Intanto prova a telefonare a Monica Capito? Poi adesso vengo io, eh Tanto non c'ho niente da fa' Sì, sì, sì Mu' telefona a Monica Sì, ciao No, rispondi Aspetta, prima io, no Allora, allora, che scavo qua? Sì, frega questo francese Pronto? Sì, tu ti, Gabriella? Scusa un momento Cosa mangi? Ma, vale prosciutto Prosciutto di venerdino Aspetta, sa, sputa Domanda perdono a Gesù Se ti mangi prosciutto Ti va all'inferno Dime, Gabriella Che fa stile? Porqu'è plurti? Monica, se frega del panino mio Stai, dici, che ti do a far parlare l'italiano E mica posso piangere in francese Come la trus della tua parola, eh Chi lo ha mai bita? Monica, perché avete preso il panino di Federico? Perché oggi prosciutto, jambone, peccato Ci lo dica a mamma Lei impari a fare l'istitutrice Invece di fingersi le labbra Insegni ai bambini Che il venerdì è giorno di madre Monica, prestituisca subito Panino, prosciutto, bambino Ciao, Gabriella Se mai vengo su Ma signora, se è venerdì Per educazione dei bambini Ci pensa la signorella Sì, ma questa la sei una francese La educala francese La me capisse Monica, basta Questa casa è privata Non uno convento E beh Mannaggia E adesso come faccio? Comento, vengo Ma Virgina L'hai trovata? Ma che, ma che La Madonna mi ha voluto punire Non mi fa sposare più Pasquale mio E piantala Adesso la Madonna manderà il matrimonio per un atrus Per un atrus magari no Ma penso è stata con un altro uomo, sì Che, con un altro uomo Oh Ma non ho mica fatto niente di male, sa È un gentiluomo Non mi ha toccato manco con dito Davvero? Sì Ma allora ti ha fregato la trusse È chiaro? Dici? Ma io riconosco certi gentiluomini O vengono per pomicià O per fregarti la borsetta E se questo non ha pomiciato? No, no Non può essere Era troppo distinto Troppo educato Poteva essere un professionista Un forzo in giometra, chissà Bruno, con certi occhi Assomigliava tutto a Pasquale Mio Tutto C'aveva perfetti neri come lui È stata l'assomigliante a Mischi E mi ha scombussolato Accidenti Ma Gabriele Io capisco solo che ti sei fatta buggerare Ecco Non ce posso crede Sentissi con che sentimento cantava Tu mi fai girare la testa Che te cantava? Tu mi fai Quella che fa Tu mi fai girare La testa Capito no? Ma è roba davanti Taran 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 De me che avevi messo paura L'hai ritrovata, no? Si, ritrovata ancora E te calma Ma no, mi stava raccontando di uno Non deve sapere niente nessuno Io piuttosto vado in galera Ma Pasquale Mio non deve sapere niente Ma cosa che entra Pasquale? Ma che ne so io Questa è una scema Si, sarò scema Ma tu non conosci Pasquale Non sai quanto è geloso Mi raccomando, Virgitetta Per te è quello che ho detto Oh, madonna, eccola Ma no, sta calma Forse non se ne accorta Vai Vai Gabriella Loce di quando è rabbiosa Gabriella Oddio, ci siamo Gabriella Oh, di la verità Che ti conviene, capito? Vedrò Andate, andate Santo Antonio Che pastiscio che ha Gacombino Stai zitta, fammi sentire Comandi, signor Dov'è la trusdoro che stava qui? Dov'è? Quella con la pietra verde sul coperchio E il nome dentro? Si Quella col piumino di bambaccia rosa E il bottone nero Quella, quella Ah, io non lo so Io non la conosco Bogiarda Sai anche come era fatta E dici di non averla mai vista In questa casa viviamo solo io e te E qui non c'entra mai nessuno A meno che tu non abbia ricevuto qualcuno qui dentro Oh, signor Ma perché mi ha preso? Io sono una ragazza onesta, sa Onesta, eh? Adesso lo vedremo Oh, madonna mia E fa che non sarabbi troppo Ma qui non si sente niente Ma cosa potevamo far che noi altri? Mi vago a casa Si, è meglio che andiamo a casa Si, no, chissà che si credono Aspetta un momento Vero, mi non ho capito una roba Cosa che entra? L'otrusco o Pasquale? C'entra, c'entra E come? Tutto qui è il busille, si Ma che non l'hai sentita? Quella però vuole che non dica niente Ma io non l'ho presa, signor Inutile che cerca Se vuole gliela ripago Me la trattenga sul mensile Magari a rate Ma cosa vuoi pagare? Tutta la vita che ci vorrebbe Beh, mezzo milione costava, sai? Mezzo milione Oh, Gesù Io credevo che valessi Dieci o ventimila lire Allora l'hai presa tu, confessi No, no, io non posso confessar, signor Il fatto è che l'ho presa Ma non l'ho presa Se mi lasci un po' di tempo Io glielo posso cercare, signor Me lasci spiegare Ma che cosa vuoi spiegare? Questo è furto bello e buono Hai capito? Roba da galera No, signor, no Io non l'ho rubata, glielo giuro Forse lo so chi è stato Ma non sono sicura E allora parla Chi è stato? No, no, non posso parlare Non posso Non vi ho sapere Pasquale Al paese mio E sono rovinata Quello non mi sposa più Basta, io mi sono stufata Di perdere tempo Hai capito? Ora telefono all'avvocato Guglielmo Mi pensano a lui A tirarti fuori la verità Te la sbrigherai con lui Pronto? Casa dell'avvocato Guglielmo C'è l'avvocato Guglielmo? La signora Giraud Quella che sta a Lattico Come? Signora Lattico? Non so se l'avvocato c'è Sì, vabbè, vado a vedere Signor avvocato Signor avvocato Che c'è? C'è una signora che la vuole E lei c'è o non c'è? E come si chiama? A Lattico A Lattico E chi la conosce? Se non la conosce lei E' una che parla con la voce tutta nervosa Nervosa? Pronto? Sì? Sì? Pronto? Dica, dica Vorrei sapere come lei vede la cosa Per questo mi rivolgo a lei Pronto? Avvocato? Ma avvocato, mi sta a sentire? Ma non si sente niente Oh! Così impara a tenere le mani a posto Un'altra volta lo dico anche alla signora, sa? Pronto? Scusi, signora Un contrattempo, sì Spenga qualcosa Pronto? Scusi, con chi parlo? Ah! La signora Giroux Oh, sì Ma pensi che la ragazza Mi aveva detto a Lattico Non capiscono mai niente Queste benedette figliuole Eh già, naturalmente La colpa è sempre nostra Certo, non si sa mai Quello che si deve dire Sono ai suoi ordini, signora Dica Com'è? Una trousse Oh, povera signora Ha fatto benissimo a telefonarmi Io sono sempre a sua disposizione Chi è? La signora Giroux, quella dell'Attico Buona quella E cosa vuole da mio marito? Sì, signora Sì, ho capito benissimo Lasci fare a me, signora Penso a tutto io Sì? Sì Vengo su subito Venerina La giacca Ma era la signora Giroux La cameriera pare che le abbia rubato una trousse Ah, sì? Già E perché quella si è rivolta a te? Non c'è il commissariato per queste cose? Ma non è possibile E io conosco Gabriella Non può essere una ladra Si tratterà di una disgrazione Zitta lei E vada a fare le faccende Senti, Arnaldo Se ti scopro a fare il cascamorto con quella là Ma io non faccio il cascamorto E poi basta che una poveretta viva sola Che voi donne chissà cosa pensate Povera cocca Come se non si sapesse come vite In un anno ha cambiato tre amanti Tre Senti, appunto per questo è troppo volubile E a me questi tipi non mi piacciono E adesso fatti la tua ginasticuccia Io vado su e in un momento mi sbrigo Aspetti, signor avvocato Gabriella è svaporata ma onesta Secondo me si tratta solo di Ella Ha cambiato 15 servizi in un anno Più yellata di così No, ma che yellata, yellata Arnaldo, lei lasci in pace l'avvocato E torni subito al suo lavoro Lei non ci crede Lo sa quanti ne abbiamo oggi? Venerdì 17 Ma insomma, se sarai innocente Basta, vada via Arnaldo, non sarebbe bene Che telefonassi prima al commissario? Ma, certo, certo Sì, sì, forse, forse è meglio Beh, adesso gli telefono Pronto? Pronto, commissariato? Sono l'avvocato Guglielmi Vorrei parlare con un funzionario Per denunciare il furto di una trousse Della signora Giraud E abita in via Iacini 41 Sì? Bene, aspetto all'apparecchio Buongiorno, Venerina Accidenti Cosa c'hai? Ciò, ciò, che esco di casa E chi ti vedo di prima mattina? Un militare con la sport Cosa porto? Scarogna E la porti, sì Se fossi un soldato semplice Saresti 38, Speranza Invece sei un attendente Sei 55, tristezza Ma non dire stupidaggini Io sono sempre allegro Beh, che cosa fai qui? Mi ha chiamato lui Via, via Non devi dar fastidio alle donne di servizio E tu, torna dentro a fare le faccende Accidenti Cosa c'è? Adesso è finita Quello lava dalla Gabriella Che cos'è successo? Gabriella è nei guai E è sparita una trussa alla padrona E vogliono denunciarla Urca Ma Gabriella è innocente E cosa ne so Mi sento tutti brividi ad osso Come se fosse colpa mia Perché te siete una tusa Tu avresti bisogno Di un uomo forte Che ti proteggesse Che ti stesse vicino Di un soldat come me E cosa sei? Un soldato tu Tu sei una donna di servizio Marangoni Signor Sì Cosa fai qui? Tu non sei una donna di servizio Sei un soldato Signor Sì è quello che sei Sei lancio E vai a lavare i piatti presto Via Signora Grazie di essere venuto Ho già Ho già telefonato al commissario Viene subito Ma come? Io ho chiamato lei Perché non volevo pubblicità E lei mi va a chiamare il commissario Ma ero capace anch'io di farlo Calma signora Stia calma Lei non dovrà trattare con quella gente Penso a tutto io La cosa La cosa sarà risolta Con la massima riservatezza Dov'è la ragazza? Me la chiamo subito Ma credi che l'arresteranno? Certo è un furto Hai capito Ne parlano come se fosse una ladra E la colpa è tua Mia Sì che arriva la polizia Voi aspettate qui Buongiorno commissario Il commissario Mamma mia che succederà? Si accomodi L'ascensore è da quella parte Che succede? Cosa dicevi prima? Io cosa centro? Niente però Quando hai visto l'avvocato Che telefonava al commissario Dovevi impedirglielo no? Certo cosa credi Che non abbia provato Ma è stato tutto inutile Ti dirò che se eravamo soli Ci sarei anche riuscita Quello la per un pizzicotto a sedere È disposto a tutto Ma c'era la moglie Ma Maria Vergine Tu già eri disposta Da parte toccare il dadrio Beh in certi casi Cara mia Il dadrio Serve anche a quello Avanti su Parla Io non l'ho rubata La signora qui dice Che tu stessa Hai ammesso di averla presa E vabbè Allora l'ho rubata Se l'hai da solo retta A quello che dice la signora È inutile che piange adesso Tanto la verità Verrà fuori lo stesso Signora Può descrivermi la trousse L'oggetto in questione? Era una trousse d'oro Oro Oro Non oro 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 Con una pietra incastonata Sul coperchio Uno smeraldo Uno smeraldo? Uno smeraldo autentico Ho capito Un gioiello di famiglia Beh Non proprio Un regalo E la persona Che glielo ha regalato? Ma scusi dottore Io non vedo Ai fini dell'inchiesta Che cosa è Per sapere Se c'è inciso Un nome Che so Un monogramma Tanto per rendere Più facile L'identificazione Ma si Glielo ha regalato Il commendatore Ce l'ho scritto pure Il nome Cicci tuo Sitta tu Hai anche il coraggio Di parlare Permette signore Chi è questo Cicci? Allora Oh dottore Via Non complichiamo La cosa è molto semplice Ma lei chi è? Il marito? Magari Il mio avvocato Grazie Intendevo dire Che da un punto di vista Dell'indagine La cosa è molto chiara Si tratta di Un furterello Causato diciamo Da Da cimiteria Se la ragazza Restituisce la refurtiva La mia patrocinata Non inoltre la denuncia E noi mettiamo tutto a tacere Io non ce l'ho la trus Non ce l'ho Calma calma Se la trus c'è Verrà fuori Ma come Mette in dubbio che esista? No dico che Dato che esiste In qualche posto sarà No Intanto la ragazza Va a vestirsi E viene con me Al commissariato Ma Su su E la Dirà tutto quello Che c'ha da dire Commissario Commissario Che c'è Hai perquisito la stanza? Si ma La trus non c'è Ho trovato questa Guardi che faccia sospetta Deve essere il ganso Questo è Marlon Brando Chi? Un pregiudicato Si Si cammina Signor commissario Non ce l'ho aiuto Andiamo Ne parleremo poi Al commissario Io non l'ho preso Non ce l'ho Armand Che c'è Hanno arrestato una cameriera Che ha rubato il numero 41 E a me che mi frega Ma questa è stata la tua ragazza Ma non di frescare Ma guardi che mi hanno detto Che è uno del quarto piano Oh Ma fosse proprio lei E quella è matta Tieni Ma tu sei assurrata E che mi vuoi uccidere a me? Largo Largo Lasciate passare Allotto Lasci che le spieghi Guardi Insomma mi lasci in pace Guardi Stiate a dire qualcosa Vengate pure al commissario Ma che commissario Quella poveretta Non ha fatto niente Lei non la può arrestare Io lo so Sono la sua migliore amica Guardi Basta Prove ci vogliono Prove Ma guardi Lei È innocente È innocente Garantisco io È un'amica mia È solo che è un po' matta E lei chi è? Ah Ma Gabriele Stai tranquillo Ci penso io a te Capito Ma tu Che vuoi da me? Allora la ladra è lei Ma quale ladra? Ma fammi il piacere Va Ma mi sono venuti a dire Che avevano arrestato una ladra Ah si Hai pensato a me Grazie tante Beh non vi bastate il film Che aspettate? È varietà Moriamo Ti serve una mano Ma che è successo? Che ha fatto qua amica tua? Niente Te l'ho detto No Ma se l'hanno portata via Qualche colpa ce l'avrà No? Una colpa sola Di essere una stupida Che dare retta agli uomini Perché Tu non mi dai retta a me Ma che c'entra? Tu non sei mica un uomo Come? Ah E che sono una bestia io No ma Tu sei l'amore mio Tu quando vieni con me Non pensi a rubare le trusse Tu pensi solo alla cosa Perché? Tu no Sì ma noi ci vogliamo bene Ci dobbiamo sposare Virginia Virginia Che c'è? Venerina forse che ha trovato la trusse Eh si Sì ha sentato una di quelle donette Che c'ha tutte le robe Andiamo Sì vengo Ma sarà una ricettatrice Ma vada Senti vi è qua Pendolino pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? Pendolino pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino? Bimbo cosa soffi? Questo trompone non si muove più Ui si vede che manca la corrente Ma se dobbiamo aspettare che torna la corrente buonasera Piccola ignara Ma io parlo della corrente magnetica Ma è la corrente magnetica che fa oscillare il pendolino Nella direzione dell'oggetto smarito Ma senta lei ce l'ha il pallone Ma quale pallone? Come quale? Quello di vetro Quello che ci si guarda dentro si vede se lui ti pensa Oppure ti fa le corna La sfera di cristallo vero? Beh Ricordati bene per tua norma e relativa regola Che io non sono una scenambola Io sono una professionista Scusi Ss, zetta Il pendolino si muove E la corrente magnetica? No, è una corrente d'aria La porta E voi chi siete? Ben? A voi chi vi ha detto di entrare? Siamo amiche sue E fra noi non ci sono segreti Siamo venute a vedere se avete trovato l'attrusse Possono rimanere? Ben, se volete restare, restate La miracolando di non disturbare Cenina Chiudi bene gli occhi E pensa intensamente all'oggetto Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino Pendolino, pendolino Dove mai è andato a finire l'oggettino A veneri A matta Ma che dare, è tale maghe? Ma sei proprio scema Vedi bene come parla, scia Io sono una veggente diplomata Sì, e questa è una tonta patentata Ma io credevo che fosse una cosa seria E che? E il pendolino Ma io volevo sapere dove che era la trousse E vuoi che te lo dica quella là? E se è anche peccato Ma savi io che le sei proibie dalla religione ste robe Ignoranti Siete delle ignoranti Ecco E mi dispiace E' preso a scherzare sul mio pendolino Che è una cosa scientifica Ignoranti Ignorante sarà lei, va bene? E tutta la razza sua A Monica Tu tappate le orecchie Adesso glielo dico io Che cosa ci deve fare con quel pendolino E tu A madama de Debbe Aprile bene le orecchie Insomma, se vuoi finire in galera Dillo Almeno non stiamo a perdere tempo Ma perché è così cattivo? Non capisci che sono disgraziata E non ho rubato niente Glielo ripeto Ma allora dove è andata a finire questa trousse? Io non so niente E non posso di niente So soltanto che me so cacciata E un grande inficcio Ma le assicuro che io sono innocente Signor Commissario E tu che stai scrivendo? Una commedia? Maglio ervarle, signor Commissario Ma aspetta un momento Se no qui consumiamo tutta la cancelleria in dotazione Senti figliola Tu sei innocente Si E allora perché non mi dici Chi ha rubato la trousse? C'ho le ragioni mie E poi è un amico che dice sempre tutto Poi non sono nemmeno sicura che è stato lui Oh finalmente hai detto lui C'è un lui allora Hai scritto? No ma lei mi aveva detto che Scrivi scrivi L'imputata afferma che tace per motivi personali Non è vero Non è vero un momento Tace io non l'ho detto mai Scrivete delle bugie Ma no stai buona non è Ma tu che stai scrivendo? Fammi sentire un po' Leggi L'imputata dice che tace non l'ho detto mai State scrivendo delle bugie Stai buona Ma no questo non lo devi scrivere Signor commissario Senta facciamo un patto Se lei mi lascia libera Alla trousse ci penso Io metto a posto tutto io Stia tranquillo Così glielavo pure sta scocciatura Basta basta Non ne posso più A te ti tengo qui Fin che non avrai detto la verità Capito? Senti Tu che sei un soldato semplice Mi puoi capire? Non c'ho ragione forse? Beh dipende Sei mai stato fidanzato? Ma certo ma che c'entra? Ma c'entra e come? Vorrei vedere se la fidanzata tua fosse uscita con un altro Ah la mia fidanzata è diventata mia moglie Non era mica una donnaccia Oh perché io sarei una donnaccia vero? Vedi che c'ho ragione sta mezzitta Perché voi altri uomini non capite niente Appena uno esce con un altro subito lo giudicate male Ma che? Hai tradito il tuo fidanzato? Ma che tradito? Il fidanzato mio sta al paese E voglio bene solo a lui Lo so solo io la fatica che faccio la domenica per non tradirlo Con tutti i ragazzi che mi stanno intorno Accidenti Se una volta che mi so fatta incantà ecco Paff mi hanno fregato la trusso della padrona Capisci adesso in che situazione sto Se io dico al commissario che quello mi ha fregato la trusso Lui lo dice la padrona Pasquale lo viene a sapere e io rimango zitella Commissario, commissario Ma che fa? Che c'è? Stai attento Lei ha Quella lì ha confessato Ha detto che è stato uno a rubare Non è vero Brutto spione Falso E io che mi fidavo di te Calma Calma Se questa è la verità ti conviene Cerca di capire Brutto traditore Ferma Hai messo a verbale le dichiarazioni? No, io la stavo a sentire Ha parlato di un certo Pasquale Non è vero Pasquale è il fidanzato mio Non c'entra per niente Signor commissario Sono tutte fugie Questo dovete arrestare Perché questo è un traditore Modera i termini Se no ti faccio arrestare Per offesa un pubblico ufficiale Perché quello è un ufficiale? Io mi credevo che era Un soldato Avanti Preparati a scrivere Sono pronto Su Adesso che finalmente Hai cominciato a parlare Ti siedi qui Con calma ci dici Chi ha preso la trousse E noi ti lasciamo libera Come? Se dico chi ha preso la trousse E me lasciate libera? Ma certo Mi posso fidare? Come no Basta che ci indichi la persona Su Avanti Se me lo dicevate prima Non litigavamo tanto Allora scrivi Io Calcinetto Gabriella Dichiaro Che la trousse L'ho presa io Come? Si L'ho presa io Perché non ci credo Io lo giuro E va bene Bada che l'hai voluto tu E Ed ora in avanti Te la vedrai con il magistrato Perché non me lascia libera Si Libera Libera di finire alle mantellate E tu accompagnala di là Ecco qua Baffetti E capelli impomatati Nessi Presta poco questo è il tipo di maschiazzone che ha inguagliato Gabriella E in più gli piace cantare tu mi fai girare la testa Ora noi dobbiamo assolutamente trovare dove sta E poi farlo carcerare Andè va ma te pare possibile con tanti baffi che c'è a Roma trovare quello giusto? Adestone ma tu pensa ai baffi del nonno Va bene che sono tanti i baffetti Ma quelli che fregano le trusse e sanno cantare Tu mi fai girare la testa Quanti volete che siano? Beh Allora ci state o non ci state? Veramente per Gabriella lo farei Ma questo mese c'ho l'oroscopo sfavorevole E non vorrei che mi succedesse qualche cosa Per me non sei questo Ma come si fa ad aiutare una che ga manca il settimo comandamento? Dico settimo Non rubare ricordati Ma non hai rubato? Dico scherziamo ma qui si tratta di uscire con degli uomini Andare per dei localacci ma dico se te ma... La gara so la ga no? Mi dispiace ma al paese mio c'è un proverbio Chi non si impiccia muore in pelliccia E giusto Ma come? Sapete che vi dico? Ma andate a morire in pellicciate tutte quante La testa s'antare l'appiccica dal muro E tu sciacqua gavette scansate A Gabriella ci penso io io sola Ma come fai a trovare quel tipo? Cosa c'hai la calamita? Certo che c'ho la calamita Eccola E cosa ci fai con quella cipolla? Questo? E questo è lo specchietto per le allodre Ma va Appena si avvicina un baffetto Io tiro fuori l'orologio E se quello cerca di fregarmelo Io paffete Ma dove ti cattrova sta roba? Ed il padrone mio Gliel'hanno regalato in una serata d'onore Per me questo non è uno specchietto per le allodre E' uno specchietto per i pappagani Bene dito quello che volete ma non c'è nient'altro da fare L'altro bisogna coglierlo con le mani nel sacco E se quello non è male metti in un altro posto I posti li controllo io state tranquille Basta che allunghi una mano lo sistemo io Arrivederci Tutto va Tutto va Tu mi fai girar la testa Il mio solo amor sei tu Il mio cuore è sempre in festa E per marchi non vuol più Giro giro intorno al mondo Quando tu mi dici sì Il mio cuore è un vagabondo Che va in giro notte e dì Signorina scusi, balla? No, grazie Ma guardi che è un bel ritmo, eh? No, grazie, sono stanca Ma come, è arrivata adesso? Adesso è arrivata stanca Smamma per favore E smamma Ma ci mandi a me Io vorrei cambiare pianeta Per dimenticarti un po' Partirò con la cometa Ma il tuo amor non scorderò Tu mi fai girar la testa Il mio solo amor sei tu Sono le cinque venti Grazie Prego E girando l'acqua è giù Se girassi il mondo intero Per trovarmi un altro amor Per cercarmi un cuore sincero Tornerei da te ancora Tu mi fai girar la testa La musica è cambiata E allora? Allora, ballamo? E mo mi devi dire perché? Perché? Perché il papa non è re E poi io sono già impegnata Ah, ecco qui Con lui Scusi Sam, ma mi salvi da questo pappagato? Lo mangio vivo Ah, chi? Ma no, non te mangia Non te mangia Dagliamose E mi strega che hai paura? No, io che non sono abituato alle abitudine del continente Ma mi dica, che hai abitudine che le femmine invitano i maschi? No, e che a me piacciono molto gli uomini con i bassi Allora io gli piaccio Certo Oh, ecco fatto, ragioniere La metto in marcia? No, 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 no Per oggi esco a piedi Il bollettino ha detto che cambierà il tempo E che forse pioverà Allora se si bagna E che si restringi Ma allora che mi ha fatto a dire a fare Ma lei non si preoccupi Oh, Armando Armando, di chi sono queste impronte, eh? Ma lei che fa, ragioniere o detective? E saranno è mia Adesso mica può pretendere che mi metta i guanti Per toccare la macchina Per sua norma il grasso misto a sudore Intacca Intacca la vermice E allora, quando la vermice intaccava Ha ragioniere, guardi Resta un momentino qui a ragionare che io torno subito, eh? Monica Ma com'è che sei sola? E Virginia dove sta? Beh, mi non so precisamente Ma come? Ma ha detto che veniva con te, da tu zio Sta buciarda, oh Sta disgraziata Ma vada che ti capisco mal, sa Oh, senza che tu gli fai da paravento Oh, mi non passo da paravento nessuno Ehi, vieni un po' qua a te Avanti, guardami bene in faccia Dimmi un po', che c'è sta scritto qui sopra? Autorimessa per io Ma no, dicevo che non c'è sta scritto mica giocondo E adesso mi devi dire la verità Dove sta Virginia? Uffa Alla salute di Bostia Lei è meridionale? Non completamente Mio padre è siciliano Ma mia madre è calabrisa Le piace questo? Si, bello E' tutto di platino, sa? E poi c'è pure il carion, senta Ma se mi toccano dov'è il mio debole Come una vipera sarò Vale un sacco di soldi, sa? Abaggio Fernà, perché me guardi a non favelli? Me scusi, ero incantato Come lo dice bene? Ma lo sa che lei è una bella voce? Secondo me lei canta bene No, ma chi? Eppure hai scelto, no, a Lamo Dugno Senta, la saccola che fa Tu mi fai girare la testa Quella che hanno cantato prima? Eh Senta, si è buono Me ne canti un pezzettino Un pezzettino soltanto magari Sabe, io sono un poco timido Ma per faccio un favore Andiamo in un angoletto soli Si, andiamo Tu mi fai girare la testa La, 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 la Ma che è? Ma che sta a cantare? Scusi, sa? Ma mi sembra il lamento di Geremia Mi devo scusare L'ho sentito una volta sola Sono arrivato solo ieri nel continente E mi devo abbeduare Come? Un giorno solo chi è arrivato? Si, ma che cosa importa? Mi ci trovo benissimo Specialmente con le femmine Cose spregiotecate Libere Oh, mamma mia Quanto è tardi Devo andare via Perché tardi? E si, guardi Che se arrivi a mio fratello Qui succede qualche guaio Sapesse che tipo che è Senta, ci vediamo dopo Sia buono Sicuro? Io sto qua La spero Ecco E poi magari lì canto di nuovo Tu mi fai girare la testa Ecco, si, bravo dopo però Perché adesso invece della testa Mi girano le scatole Ha capito? Arrivederci Che femmina misteriosa Permette questo ballo? Uffa, ancora lei Ma lo sa che mi ha stufato Mi scusi Sì, balliamo Ma balliamo dopo Si accomodi, prego Posso? Certo A me mi sono molto simpatici Gli uomini con i bassetti Cinchì? Cinchì? Lei ci viene spesso qui Ah, io sto sempre qua Carino questo orologio Permette? E' suo Si, è mio E' di valore, sa? Le interessa? Mi interessa Mi interessa moltissimo Cos'è? Ma è proprio sua Ma si, certo E' mio, gliel'ho detto, no? Si, che lei nel 1940 Faceva il barbiere Io? Si, facevo la Barbara Baglia Che mi allattava No, parlo dell'opera lirica Il barbiere di Siviglia Lo conosce? No, no A me non mi piacciono le opere No No A me piacciono molto le canzoni Ecco A me piace molto quella che fa Tu mi fai girare la testa La conosce? L'ho trovata finalmente Ma lei chi è? Ma tu che vuoi? Su, andiamo Adesso tu esci con me Hai capito? Ma Norma, guarda Lascia che ti spieghi Io non E' inutile Non mi incanti Adesso vieni fuori con me Lei, dico Anche se lei e il suo fratello Non si mettono la mano Addosso a una donna Ma quale fratello? Ma tu che c'hai? Allora il fratello è lei Io non sono fratello di nessuno Oh, fate bene i fratelli Smettetelo un po' E' impicciato Vei per i fatti vostri Perché questi non sono fatti miei? No, la signorina è qua con me Si, con te Oh, è per me Si, ma fammi la conta allora Basta Silenzio, circolare Via Sono un agente di pubblica sicurezza Che è un agente? Si, è da un pezzo Che lei cerca qualcuno Per mollargli l'orologio Ma che segrete? Già, è dal momento Che la signorina Non ha l'aspetto di uno Che si chiama Arturo E' tantomeno di un barito, no? Adesso viene con me Al commissariato Andiamo a camminare A Virginia Ma che hai rubato? Si, signor commissario Quell'orologio è di mio marito Roba d'altri tempi Lei mi capisce Digli che non sei niente Così la mandano le mantellate Ce ne liberiamo Si, così viene fuori La storia degli arretrati E diventiamo la favola del palazzo Miseria Si, si, signor commissario Quell'orologio L'ha regalato mio marito Alla ragazza Come premio Come premio A lei Quell'orologio Il più bel ricordo Della mia carriera Si, si, grazie Mi dispiace Che ha dovuto disturbarsi Ma per carità Scusi lei Niente, niente Buongiorno Beh, chi ha detto? Eh? Piantala Non scrivere più Non serve Allora Lei può andare I suoi padroni Hanno confermato la versione Ha visto? Ecco come succedono Gli errori giudiziari Un momento Le do un consiglio, signorina La smetta di fare indagini private Sul furto di quella trousse Va bene? Perché? È proibito? È compito nostro E poi il caso è già risolto Eh già È risolto perché Gabriella È una cameriera Se invece fosse stata una signora Era lo stesso E adesso basta, signorina Capito? Io sono buono e caro Ma per bacco Se mi toccano sulla mia professione Io Prenda questo maledito orologio E se ne vada Per favore Se ne vada Portiere E figurate se c'è stava E per piacere Che abita qui Gabriella Calcinetto? Sì, perché? Un telegramma Sì, abita qui Ma adesso non c'è Sta fuori? No, sta dentro Come? No, voglio dire Sta dentro casa Firmo io per lei Ma no, no Guardi, l'ascensore è guasto Abita al quinto piano Ah, quinto Non salire Mi dà la penna Ecco qua Buongiorno Buongiorno Mamma mia Avvocato Avvocato Qui bisogna fare qualche cosa Sta arrivando Pasquale Pasquale? E chi è Pasquale? Sì, Pasquale È il fidanzato di Gabriella Che se viene a sapere Che sta dentro Quello manderà nel matrimonio C'è poco da fare Lo verrà a sapere ugualmente Che causa del suo mal Pianga a se stesso Mi dispiace Buongiorno Mademoiselle Buongiorno Come sa va? Ma Gabriella è innocente Questa è una causa penale Io sono un civilista Non saprei dove mettere le mani Buongiorno Già, non sa dove mettere le mani Mademoiselle Noi Noi dobbiamo vederci Bientot E c'è già pronta Quella pratica Per il suo soggiorno Ah, sì Merci beaucoup Puoi stare? Beh, allora Un jour che lei non è tanto occupée Con mes enfants Je la viserai Au revoir Allora, mes enfants Grazie E adesso va per aria pure Il matrimonio Di quella disgraziata Ma che donne siete Così insensibili A questa tragedia Ma che c'avete Al posto del cuore? Beh, se si tratta Di salvare un matrimonio C'è, dovemo far qualcosa È una parola Oh Il matrimonio è un sagramento, sai Non è mica una sciocchezza Mi sembra la trama di nozze infrante L'amore non conosce barriere Mava E si redime solo quando è caduto nel fango Ah, sembra impossibile Ma questi innamorati C'hanno una scaronia addosso Come mi Tu cosa c'entri? Senti, per me ci sto Se Gabriella non si sposa Mi farebbe troppo male Bravi Però bisogna stringere i tempi E trovare il colpevole Prima che arrivi Pasquale E tu fammi fumà Però deve essere una cosa ben organizzata È naturale La città va divisa in zone Ognuno di noi si prende una zona Così è più facile Rastrellare tutti i baffetti, no? Ma va bene, però ci deve dire le caratteristiche precise di quel mascalzone Ma se vi ho fatto pure il disegno Ma dove sta? Eccolo qua, sì Ecco qua Occhi da pesce frasico Cappelli infomatati e baffetti Va bene? Buongiorno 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 Oh signora, se comodi Grazie Ancora un momento e venio subito Sì, allora ti aspetto giù al portone Inbrigati Spine al mente E suo marito? Sa se scusa tanto Non è potuto venire Perché ha una pratica urgente da sbrigare Anche la domenica Oh purtroppo Beh i mariti, sa quando sentono parlare di canasta Subito trovano qualche scusa Esatto Il mio addirittura scappa di casa Oh signora Beatrice Che piacere vederla Di qui No Signora Beatrice la mia invincibile compagno Allora vogliamo riprendere i nostri posti? Non lo metto, io oggi sono in forma Prego Prego Scusate Io mi metto lì Allora io mi metto qua E tu con chi fai compia Signora Signora Allora io vado Ma sì cara, vai vai Ma mi raccomando, le otto in punta a casa Che reccomendatore Mi vuole aiutare con i portaceneri Si accomodi Scusate ma oggi è domenica E la donna esce Chi lo dice Con queste nuove leggi Loro sono le padrone E noi siamo diventate le serve Eh a casa mia, care signore Tutto un'altra cosa Io c'ho l'attendente Le stellette Sempre a mia disposizione Sempre E dov'è adesso? E' uscito E fai presto, che facciamo tardi? Eccomi Allora la mia zona Sevilla-Porghese Come ti sei vestita? Ma guarda questa Ma così non combini niente Ah ma col vestito dell'assunta Vieni qua, vieni Devi essere più attrente Più vistosa, hai capito? Apri qua, apri Ecco qua Poi con sta faccia così sbiadita Ma non ce l'hai un po' di rossetto? No, non lo uso Zio Cino dice che sa roba del diavolo Del diavolo? Ma quale diavolo? Aspetta che ti presto il mio Ecco qua, t'ho preso pure gli orecchini Devi essere bella, hai capito? Ecco qua Tieni È già uscita, Venerina? Ma che non lo sai ha da fare oggi? Ma possiamo uscire insieme Uniamo l'utile al dilettevole Ma che ti sei messo in testa? La segatura? Venerina deve stare tutti i giorni alla stazione per agganciare i baffetti Va bene? Ma Monica come ti sei combinata? Mi sembri una matta Ma che? Ma dove pensi di andare? Al carnevale di Viareggio? Aspetta che te pulisco Ma tu guarda questa Avvocato, cosa succede? Non doveva andare a giocare a canasta? No, mi fa male la testa Resto a casa Ciao, mi raccomando Ci vediamo stasera Salutiamo E lei che fa qui? Ho commissariato, poi sono i miei sono E mi hanno detto dove abitavi Così ti ho fatto la sorpresa Che bella sorpresa Ma che sei messo in testa? Io? Intenzione seria, te lo giuro Non se ne vuoi andare? Guardi che se viene il fidanzato mio Qui succede il 48, sa? Oh, che parlo turco? Non descantare, abituzza Non descantare Ah, ma allora turco parli tu Stami bene a sentire Io non ti filo per niente In più sono fidanzato E poi non mi piacciono gli uomini con i baffi Va bene? Ma come mi diciste che i miei baffi ti piacevano? Perché cambiaste così? Già, che non lo sai che noi donne siamo volubili? Ma Virgio, ancora sto beduino tra i piedi qua? No, no, Erma È venuta a chiedermi un'informazione, ecco Sì, è la seconda volta che ti trovo con compare Turinto Ma che volemo fare? La cavalleria rusticana? Io sto qui a prontissimo sogno Ma no, guarda, Erma Che vuoi che me ne importi di lui? Te l'ho detto, io l'ho incontrato così per caso Chissà che segrete Io sono innamorata di lui Anzi, guarda, lo bacio Ma che vuoi di più? Sempre in mezzo ai piedi, sa? Cammina, ma Femmere contenandale Pipere sete Monta, va, andiamo Dove? Adesso, ma fa' una gita Guarda, è la macchina del ragioniere Lui sta a letto con la febbre Ma che sei scemo? Primo io non salgo su una macchina di un altro E secondo poi Io ho c'ho da fare Ma che c'hai da fare? Eh È morta una zia Ma quale zia? È una zia Tu non la conosci Devo andare al funerale Su, lasciami andare Ma ti posso accompagnare, no? Ma che accompagna? Che ti vuoi rovinare la giornata? Sai che divertimento Ci vediamo dopo, eh? Ciao Ma cosa c'hai? Ciao, ciò che sono di pattuglia Venerina, aspetta un minuto Aspetta un corno Oggi c'è l'operazione baffetta Non vorrei mica rovinare No, anzi, andiamo insieme Facciamo un'azione combinata Ma cosa vuoi combinare? Se mi vedono in giro con un uomo È finita Sì, tu fa finita di niente Chi l'è? Quello, quello lì Cosa c'è? E come cosa c'è? I baffetti, i capelli ricci Sta sul luogo del delitto Vai, vai, questo me lo lavoro io Puoi essere pericoloso Lascialo, me lo lavoro io Ma dai, fammi un piacere Ti manca solo questo Ehi, sveglia Dov'è la mia bianchina? Shhh L'ha presa Armand Tanto il ragioniere sta a letto Oh Oh, il ragioniere sono io Oh, ragioniere Ma lei non stava là Dove è la mia bianchina? Calma, ragioniere, calma La macchina è mica stata rubata E che Armand Credeva che lei fosse ammalata Scusi Allora, dove sta? Dove sta? Ci ha voluto portare la sua ragazza Fuori porta Fuori porta? Sì, fuori porta Fuori porta con la mia bianchina Un sussidio Io mi denuncio Calma, calma, calma Ragioniere, calma Ragioniere, ma che fa? Ma questa è la macchina del conto Cordini Me ne frego Ma questo non lo può fare Me ne frego Ma mi fa cacciare via Me ne frego Ma no, signorina Non si può entrare Suo zio, il signor Gino E' molto occupato Uffa, ma mi goffretta Non ho mai fatto l'anticamera Cosa c'è sta novità? Eh già Ma vestita così Di là c'è la principessa La presidentessa Delle dame di carità Ma va bene Cosa che entra? Eh ma signorina Dunque l'appalto consisterebbe in questo Lei ci da duemila sedie a cinque lire l'una per quattro messe Fanno quattrocentomila lire settimanali Di queste parte andrebbe a lei Una parte alla parrocchia E rimanente alla nostra opera di assistenza D'accordo, anzi d'accordissimo Vedrà che rimarrà contenta Il popolo di Roma siede sulle mie sedie da anni E nessuno si è mai lamentato Sì, conosciamo bene la sua serietà E la sua moralità in eccepita Permesso? Ah, e i miei nipoti Buongiorno zietto Buongiorno principessa Ma Come ti sei combinata? Ma ti rendi conto in quale stato sei? Perché? Non ti è piasso? Ma l'ho fatta apposta Per questo sono venuto a spiegarti zio Io devo andare a Villa Borghese Ah, ti sei mascherata eh? E ancora una bambina Si tratta di uno scherzo, vero? Oddio, sei una roba seria Mi godo andare a trovare gli uomini Ne devo trovare uno E siccome ti teme che sempre aiuta Io Ma ti teme aiuti, vero sio? Che teme aiuti E aiutate pure a cercare gli uomini Io? Ma no Buongiorno, signore No, no, principessa Per fortuna me ne sono accorta in tempo E farò sì che nessun cristiano Segga più sulle vostre sedie No, principessa Principessa, c'è un equivoco Basta, è un'indecenza No, principessa Mai rovinato, mai Io finirò in mezzo a una strada E tu su marciapiede Ma sì, cosa che ho fatto, De Mal? Mi non avevo nessuna cattiva intenzione Ah, già E allora lo fai per beneficenza forse Sì, certo Per salvare un innocente Un'amica mia della galera E ti teme che d'aiutare, va bene? Ma te mi importa a me degli innocenti? Lo sai che quando si tratta di affari Io sono peggio di Erode Allora te me lassi sola Non mi vuoi aiutare? No, no, va via, fatene Sparisci, mi hai inguaiato Mi hai fatto perdere decine di biglietti da mille Due mila sedie Due mila Va via E va bene, me ne andrò sola Ti aiuterà la divina providenza Sì, ecco D'accordo, due mila sedie E se si viene a sapere cosa me ne faccio io di tutte ste sedie Se si... Se si viene a sapere Ma bisogna fermarla Monica, aspetta! Ma dimmi, a voi femmere continentale piace molto sta canzone Moltissimo, perché piaceva qualche altra Sì, piaceva una femmere che abitava in quel palazzo dove tu hai ingonciata Una cameriera Ah sì, conoscevi una cameriera in quel palazzo Sì, ma non era il mio tipo Mi piace tu, venerina De ruzza dell'amore Ma come siete ardenti voi meridionali E veramente A me le femmere me ne è piaciuto sempre Ma da quando sono nel continente mi sono accorto che le femmere piaccio io E ma qui c'è gente Non fuggire per ruzza mia Senti Non mi giudicherai male se ti faccio una proposta Io ci toccare malattia Per ruzza mia Dolcissima e amabilissima, dimmi Andiamocene a casa mia A casa tua Non ti metterei niente in testa, eh Solo per un ca... Ma si capisci? Ma... Sono a sé Solissima I padroni sono usciti Corenetta mia No, vite, vite Federico Je cours, je cours Nous sommes ardentat Bonsoir Bonsoir, mademoiselle Quelle combinazioni Pensavo giusto a lei stamattina per quel permesso di soggiorno La pratica è quasi pronta ma bisognerebbe mettere una firma su un foglio Maintenant? Ah si si, deve essere pronto per domani Sai, è questione di un minuto Entrì, eh Entrì Fenerina Fenerina Stai calmo Fenerina Scusa un attimo, eh Vengo subito Ma dove lo porti? A casa Come? Lo consegno all'avvocato Su, vattene Se no mi rovini tutto, dai Va via Vai Un momento Chi è che tu? Niente, il portiere Dai, andiamo Me la dare, eh? Si, è stato richiamato Vieni Hoppla Il film non c'è ancora ma ci sono gli orsi Restate tranquille, je reviens touts Ecco, ora chiudiamo la tenda e così vedete meglio Si, tanto con quella bella roba che c'è Buoni, eh Prego Prego La pratica è qui Un minuto, è un minuto soltanto È in evidenza, eccola qua La, la viro Ecco qua La, la viro E la fila Où esco che doi? Oh Jacqueline Je suis très, très enchanté de vous Ma avvocato, che faites vous? Je suis una donna onesta Ma anch'io, anch'io sono Anch'io sono un avvocato onesto Io, io sono pazzo di voi Pazzo della Francia Pazzo, pazzo di De Gaulle Entra, entra No, no, non di là Vieni in camera mia È più intimo Così Subito, subito Sì, è meglio Venere mia, io pazzo sono Ah, ah, ricordati Solo un caffè Ma a me il caffè mi eccita Proprio bisogno c'è Ma cosa c'entra Da noi si usa, dai Beh, allora se si usa in continente Io ormai è continentale, sogno Aspettami qui Un minuto solo Torno subito Ancora tu, ma cosa vuoi? Sono venuto qua così perché se hai bisogno di me sono pronto Per intervenire Parla piano Ho chiuso il ladro in camera mia Tu adesso vai in cucina, eh Io vado a vertire l'avvocato Oh, Jacqueline Oh, no, no Ci deve essere qualcuno Oh, no, sonì Ah, sonì chi? Il campanello Ma lasciamo stare il campanello Sì, avvocato Avvocato Oh, mon dieu Sì, da un po' in timbra Sì Che c'è? Avvocato, senta lei Ma ci sono dei clienti Via, via, via Lasciami Aspetti, ho bisogno di lei Ho trovato quello coi baffi Coi baffi? Ma ti sembra questo il momento Rivenirmi a parlare di baffi? Ma sì, il ladro Quello che ha derubato Gabriella Ma cosa vuoi che mi... Avvocato, se lei non mi aiuta Io dico tutto alla padrona, sa? Va bene Adesso vai in cucina Poi verrò Su, fila Su Ma guarda un po', accidenti Adesso bisogna aspettare anche i suoi comodi Meglio, così stiamo un po' insieme Ma ti pare questo il momento? Andiamo a fare un caffè per quel disgraziato piuttosto Gliel'ho promesso Come? A un ladro gli fai anche il caffè Ma cosa c'entra? È per farlo stare buono, no? Dai Ma perché si muovono tanto? Fanno sempre le solite cose Guarda Non avevo mai visto una cosa così divertente E tu? Anch'io l'avevo vista mai Adesso a me Ma che fanno? La chiapparella? Ma che? Deve essere un nuovo gioco Ma dura troppo Ma sai che c'è? Che io mi sono stufata Torno a casa Aspetta Venga anch'io Piano Jacqueline Jacqueline, ti prego Un momento, un momento solo Che ce che vous faites? Ilia la bonne Ma no, no, non ti preoccupare L'ho mandata in cucina Ma il troverà les enfants Capirà Ma no, quelli stanno guardando la televisione Diremo che li ho invitati io su Jacqueline Prego, signora Mamà, mamà, mamà Come già di ritorno? Graziella, ti ho già detto che non si parla Parla all'orecchio Eh sì, carina, non è educazione Allora lo dico a voce alta Ma naturalmente Allora, l'avvocato Guglielmi sta sul divano di casa sua con Jacqueline in braccio Oh, ma che cosa decida? Ma non ha detto Oh, signora Credevo che lei fosse un gentiluomo Oh, Jacqueline La prego, mi lasci andare Federico? Ma... Ma... Où sono ti? Ma les enfants non sont plus là Che? No, si saranno nascosti Federico Federico Venerine Venerine Federico, Graziella Ils doivent être sortis par là Jacqueline Ils sont là-bas Ah, si sono chiusi dentro Federico, sortez tout de suite Maggia mia, faccio una Avez-vous compris ? Allora, sortez Rovenato, signore Un vrai immediatement la porte Oh, quel dommage, mon Dieu Si madame la prende Oh, Jacqueline Non pianga, non pianga Graziella Graziellino Vieni fuori Avvocato Eh? Avvocato Ma lì dentro c'è il ladro Il ladro? La chiave ce l'ho io Ah, si? Dammi qui Comment? Mesophane avec un ladro Avvocato, voi mi rovinate Arnaldo Beh, Beatrice Ma cos'è questa storia con questa svergognata Ah, ma questa volta non ti vergono Agli anni o po' Ma c'è troppo toga Ma che succede qua ? Questo chi è ? Beh, la macia santissima Signori, signori, calma, silenzio Ecco il ladro Il ladro ? Il mio appostamento ha avuto esito felice Come ho fatto ve lo dirò dopo Ma che dice questo qua ? L'adro sarà lei Gli accornuto magari Accornuto, eh ? Colonnello, lo consegno a lei Furto aggravato, violazione di domicilio E offesa a un pubblico avvocato Se la passerò bene Ma scalzone Ma scalzone a me Eh, stesonesto e affodoso Un legno del schifo Ma calma ! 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 Tu mi fai girar la testa Il mio solo amor sei tu Il mio cuore è sempre impastato E fare marosinone ! Basta, basta così E come ? Allora perché mi ha fatto cantare ? Ma niente, volevo sapere se conosceva questa canzone, ecco Ma che stiamo al musichiere Ma no, che c'entra ? Io l'ho visto e mi è simpatica, ecco Mi dispiace ma adesso devo scappare Mi aspetto una cinecità per lavoro Ma ci possiamo vedere stasera se vuole Possiamo andare insieme a ballare Ma certo, si Possiamo andare al dancing Al baobab Lo conosce ? E' zona mia Ci parlato spesso Eh si E allora ? Brigidia ! Ampunita ! E questo sarebbe azia morta ? Ma no ! Al camposanto ti manda a te A stazia coi baffi Ma no, guarda Armando Lascia che ti spieghi, guarda io ! No, eh no, è lui che mi deve spiegare Com'è che sta con la fidanzata mia Io ? Ma che volete da me ? Io non so niente E' stata lei che mi ha fermato Mi fate pure perdere l'autobus Ma che me frega a me ? Io devo andare a lavorare Si, è meglio che te ne vai, è meglio Ti saluto ? Un momento, apri ! Hai visto che mi hai combinato brutto stupido ? Lo sai chi era quello ? Il ladro ! Ma quale ladro ? Quello di Gabriella, quello del baobab Senti Armand E tu mi devi aiutare Mi devi accompagnare a Cinecittà per ritrovarlo Ma dove ? Prima le zie è morte, adesso i ladri Ma per chi mi hai preso ? Armand, tu mi devi aiutare Perché se no io te pianto, hai capito ? Te pianto Andiamo, su Forza ! Vedi questo Apri ! Che fai qui ? Niente, aspettavo Chi ? Indovina un po' Indovinato ! Andiamo ! Dai, su, forza ! Aiuto, lasciatevi ! Lasciarcela ! La signorina è con me Con voi ! Sì, sì, non ho fatto niente di male Sì, sì, io capisco che la parezza Ma ecco, si tratta che la signorina Doveva cercare una persona Uno coi baffi Allora ha visto lei Adescavi i passanti Ecco, sì, adescavi i passanti No, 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 no Adescava è una parola grossa Ad ogni modo io ero nascosto dietro quell'albero Pronto ad intervenire per proteggerla Allora lo confessate, siete il protettore Sì, beh, sì Perché la ragazza poverina non è molto pratica di queste cose Allora io come giro Benissimo, allora venite al commissario Oddio, no, no, ma io sono una persona per bene Sono l'Ottio Avanti, poche storie, te lo voglio dire Oddio, no, no, lui no, era qui per proteggermi, ve lo giuro A punto, propri protettori non andiamo a cercare Avanti, potete vedere Io sono innocente Ma non c'entra Non c'entra Oh, non c'entra la mia bianchina Oh, dove va? Giù per gli altri delinquenti Oh, giù le vai Oh, lasciate la mia bianchina Oh, senti a me Tutti dentro vi schiaffo, tutti Per associazione a delinquere Tolto l'omicidio, sono stati toccati tutti i reati del codice Tu Turbamento dell'ordine pubblico Tu Violazione di domicilio Tu Adescamento E tu Protezione Protezione Sì, ma protezione della giovane Sì, sì, vabbè, protezione della giovane Ah, dottore, io trovo che quello che ha spinto queste povere giovani ad agire è stato un disperato bisogno di giustizia Lei, avvocato, è meglio che si stia zitto Il disperato bisogno di giustizia, se lo faccia soddisfare dalla sua signora, invece che dalle cameriere Eccellenza, l'unico inocente a quel mezzo sogno io Io solo sono una vittima, sì, una vittima di queste vipere Tutte, tutte hanno approfettato di mia Stia zitta, non parli, che lei nero nero con me deve portare pure Iella Ma guarda la voi Silenzio Qui dentro parlo solo io E adesso fuori Fuori E cercate di non farvi vedere ancora qui dentro, se no la prossima volta non vi ascolto nemmeno e vi sbatto tutti a regina Celi Fuori Fuori Via Via Che maniera Andiamo Andiamo Sapessi come si sforma a pensare che quell'innocente sta in galera Figurati adesso i padroni, non faranno che rinfacciarcelo ogni giorno, ogni ora Se mai ci rassegnasse, dimmo va Oh, guardate C'è nessuno Uno coi beffetti Scusi, cerca qualcuno Io sì, io cercavo una che fa lo servizio qui, si chiama Gabriella Gabriella La trussa, ma che state dicendo, ma che volete da me Dov'hai, oh? Già, fa il finto tonto adesso L'aria da paino con i baffetti Proprio come l'ha descritto quella disgraziata Gabriella sta in galera per colpa sua Madonna santa, Gabriella la fidanzata mia sta in galera per colpa mia E che ho fatto io? Ma questo è il fidanzato Ma lei è Pasquale Siglio, fidanzato Pasquale, so io Ma perché sta in galera, che è successo, ditemelo Ma no, stia calmo, guardi, stia tranquillo Gabriella è innamorata appazzamente di lei E vabbè, che l'hanno messa in galera perché è innamorata di me È così, proprio così, perché è innamorata di lei Oddio, che pasticcio Come faccio a raccontarglielo? Ma scusate, non sarebbe forse meglio che ci dicesse tutto Gabriella personalmente Noi gli procuriamo una visita in prigione e lei ci conta il fatto, no? Bravo, spagio, questa sì che è una buona idea Aspettate un momento Lei prima ci deve promettere che sposa Gabriella, se no tutto è inutile Ma certo che la sposo, io almeno non voglio Andro, eh Sono proprio contenta, Gabriella era così preoccupata Ma no Bravo, Pasquale, lei sì che è un uomo in gamba Santo Antonio, ti ringrazio L'ho fatto per te, Pasquale Avevo paura che mi schifavi, che non mi sposavi più Ma quello, quello era un uomo, Gabriella Tu perché te sei messa con Andromo? Perché assomigliava tutto a te, Pasquale Era tutto un ritratto tuo Dici vero? Non mi credi più, vedi Era meglio che non ti dicevi niente E adesso ti faccio pure schifo Come puoi dire questo, Gabriella? Chi ti voglio tanto bene? Chi ti voglio sposarlo, sai? Pasquale, perdonami Gabriella, sai tu che devi perdonarmi? Meno male, ne so proprio levato un peso Lo sapevo che andava bene Guarda L'ho trovato venendo qui Dite un po', se Gabriella dice la verità, la lasciano libera Speriamo L'importante è che si sposino Poi il ladro si troverà, no? Io vado in chiesa a ringraziare Santa Zita, eh Oh, di nave Maria pure per me E anche per me Ci rivediamo a casa Io te voglio tanto bene Pasquale Gabriella, chi lo dice? Glor thunder Ehm Grazie. Signorina. Scusi, signorina, permette. Signorina, siccome l'ho vista davanti all'altare di Santa Zita, allora mi sono detto che forse la signorina mi può essere utile. Utile io? E come? Lei è fedele di Santa Zita, non è vero? Sì, è la mia patrona. Ah, lo sentivo. Io sono fedele di Sant'Antonio. Permette? Mario Casoni. Beh? E come beh? Noi dovremmo essere tutti come una grande famiglia. E vede, io sento che Sant'Antonio mi ha mandato da lei. glielo stavo appunto chiedendo quando una voce mi ha come risposto. Abbi fiducia in me. Abbi fiducia in me. È un miracolo, capisce? Un miracolo. Un miracolo? Ma non è possibile. Ma come non è possibile? Senta, signorina. Mi ascolti. Ora le spiego. Io vede, sono solo, sono molto solo. Lei sa cosa significa essere soli? Eh sì, sono sola anch'io. Allora mi capisce. È appunto questo che io chiedevo a Sant'Antonio. Dicevo, Sant'Antonio, dammi la grazia di incontrare l'anima gemella. E Sant'Antonio mi rispondeva, abbi fiducia in me, abbi fiducia in me. Così io ci sono andato. E plaf, è arrivata lei. Oh, Sant'Antonio benedetto. No, Santa Sita benedetta. Ed ora allaccia. Che cosa? Oh, ma non sei proprio documentato, piccola. Allaccia, alle braccia, incrocia. Così, come si fa nella società. Si fa così, che bello. E adesso brindiamo come fanno i signori. È una vecchia usanza svizzera. Al nostro amore. Eh, ostregaciò, come che te corri. Corro, corro perché la vita è breve. La vita è una ventata, un soffio. Eh no. Ma che c'è, che è successo? Beh, mi ho paura, eh. Ma paura di che cosa, piccola mia? Degli uomini come ti. Mi sono una di quelle che si innamora. E ti, ti ti sei così sfacciato. Sfacciato io? Per carità. Io sono perfino timido. Sei tu che mi hai messo un certo fuoco addosso, capisci? E se ti ti sei un cioccolò? Cioccolò? No, dico. E se mi innamoro? Ti te me sarà fedele? Fedele io? Fedelissimo. Io dove mi attacco, muoio. Vedi, bambina, sei tu che mi fai paura. E io da quando ti ho conosciuto non capisco più niente. Tu mi hai fatto girare la testa, capisci? Anche a te. Non è la prima volta che mi capita. Aspetta. Cos'è che ti faccio girare? La testa. Sai come dice quella canzone? Tu mi fai girare la testa Il mio solo amor, sai tu Il mio cuore è sempre in festa E fermarsi non può più Gira, gira tutto il mondo Aspetta! Ma come? Io ti canto con il cuore in mano, così, con la voce bassa, come piace adesso E tu mi dai le spinte, eh? Ma che fai? Ti metti a piangere adesso? Scusami, sai, hai questa canzone Ma tu Tu hai mai portato i baffetti? A chi? Ah, io, sì, perché? Niente, pensavo Ti piacciono? Penso che me li sono fatti tagliare proprio due giorni fa Ah, ma se vuoi posso anche farmi li ricrescere Guarda Mi preferisci così? Maria Vergine, come sono disgraziata, Maria Vergine Ma che ti succede? Che ti prende? Ma proprio con Dio dovevo capitare Ma perché? Che ti ho fatto? Niente È che me so commossa, ecco E dove vai adesso? Un momento di là A lavarmi la faccia Oh, bell'effetto che ti ho fatto Ma no Cosa che entra? Sì, sì, ho capito Va pure Intanto io provvedo a pagare il conto Eh? Eh? Beh, dico, non ti fidi? No, no Cosa che entra? Cercavo il fazzoletto Ammazzala, che fiducia però Eh, che tonto Sì Quanto è? 1.500 Le spiace se le do spicci Per carità Scusi, eh Eh, fanno sempre comodo, no? Ma che ha rubato dentro Le gassette delle rimosine, eh? Buona questa La gassetta delle rimosine Ma sì, Virginia Ti dico che è proprio lui Ma non ci possono essere dubbi Ma sì, sì È proprio un tipo così per bene Come quello che ha descritto Gabriella Bello, elegante Ma lascia perdere Basta che sei sicura Perché se ci sbagliamo un'altra volta Qui andiamo a finire tutte in galera, sa? Eh Oh, senti, fa una cosa Portalo al garage d'Armando E così vediamo proprio se è lui Al garage? Ma quello no che viene? Ah, sì, sì, va bene, va bene Addio A chi telefonavi? A casa, se molto tardi Ma come? Vuoi già andare via? Oh, sì, sì Voglio andare via da qui Vorrei andare in un posto più intimo Più tranquillo Più romantico Cosa ne dici? Io? E io non chiedo di meglio Andiamo Armando Ma vuoi uscire? Ti devo parlare, esci Ma vuoi uscire? Ma tu mi vuoi far licenzia? Ma non te basta quello che è successo? Ma Norma, stavolta è diverso Ci sono tutte le serve del quartiere Quello là deve confessare davanti a tutti, capito? Sì Deve essere una cosa grossa Devono parlare tutti i giornali Sì, allora sai che fate? Andate a Piazza Venezia o al Colosseo Ma qui non deve succedere niente Ma voi lascia perdere? Ma la trappola sta per scattare Scattare? Qui sì c'è uno che sta per scattare So io Eccoli Ma Stanno arrivando Eccolo, sta arrivando Presto nascondetevi Mettetevi là dietro Su, anche tu Venerina nasconditi Ma che succede, Virgina? Armando, io ti voglio bene Ma ti devi nascondere Perché, guarda Io Oh Ti sei fatto male? No, niente Armando, lo sai che ti voglio bene? Sì, pure io Ma fa me sto piacere Mettiti sotto, su Dove? Eccolo Ma questo è matto Su, andiamo, entra Qua nessuno ci disturberà, vedrai Come? Ma avevi detto che mi portavi in un posticino romantico E mi porti qui, in un garage Eh, Maria Vergine Come ti sei sofistico Su, andiamo, movite Vedrai che serattina ti faccio passare Vieni, caro Non aver paura Ma sei proprio sicura che qui non verrà nessuno? Speriamo di no Chi è? Ma e queste chi sono? Donne di servizio Pedeli di santa zita come mi Fate un po' vedere Ma chi mi hai portato? Ma questo non c'ha nemmeno i baffi Ma sicura, se le hai tagliati L'ho visto mi sulla carta d'identità Su, falla vedere A chi? Perché? Ma insomma, a chi cercate? Un tipo come te, soltanto che vogliamo essere sicure Fuori la carta d'identità Non fare sollevico, eh Fuori? Su le manine Andiamo La carta d'identità la tiro fuori io Eccola qua Sì, lo so, non sono riuscito molto bene D'altra parte una vecchia fotografia Di tanto tempo fa Sei proprio luttetico E poi te sentissi come sa cantare Tu mi fai girare la testa Con tanta passione Sei proprio quello che cercavamo No, per carità Canto così per diletto Certo, un certo gusto canoro ce l'ho Ma che c'entra? Ma perché? Che fate qui? Un concorso, una festa? La festa te la facciamo noi Quando finirà in galera, brutto farà butto Lo sai che Gabriella le mantellate per colpa tua? Gabriella? Sì E chi è questa Gabriella? Chi la conosce? Oh, io dico ragazze Guardate che qui c'è un equivoco, eh Io sono un ragazzo per bene Somma, piantala Sei l'atrus di Gabriella Tirala fuori, eh Se no Ma che me le faccio di un'atrus? Fosse un servizio per barba Lo capirei E tu, disgraziata Che ti sei messa in testa? Ma come io tiro fuori un sacco di soldi E ti pago i pranzi E tu Ma le sembra possibile? Io vado a rubare un'atrus Per pagare poi i pranzi A una bruttona come questa qui Piantala, sa Piantala In galera Ratico ad andare in galera Non tanto per l'atrus che ti garobassa Ma perché ti sei un vigliacco Un farabutto Se ti approfitti di quelle come me Delle poverette che non le domanda altro Che un po' di comprensione Un po' di tenerezza Vigliacco Ma questa è diventata l'arte Diventata E io gli vado anche a cantare E tu mi fai girare la testa Ma tu mi fai girare Sapete che vi dico Me ne vado Fermatelo Non lasciate scappare Guardate, non lascia di questa Non dici dove hai messo la trussa Dai, con sta trussa E tu le mani addossai A mia ragazza E niente di metta, capito? Beh, chi la tocca? Io dicevo semplicemente Che la trussa non ce l'ho Arma, ma te vuoi impicciare Per i fatti tuoi L'hai lasciata a casa, no? Si, si, è vero Abita via Della fornace 92 Ci vado io Va bene Buona idea Io l'accompagno No, tu resti qui L'accompagnerà qualcuno No, ci vado con Zio Gino Tanto abituato Ma non potete lasciarla andare La mia povera mamma è malata Ma guardate, la madre è malata Ma che c'è? Lasciatemi andare via Portatelo di qua Su, forza Seguitemi Oh, ma che c'è? Lasciateli qua Lasciateli Aspetta Virginia che mi comprometti Ci rimette il posto Arma, se tu non mi aiuti io Ma come ti aiuti? Ecco io ti scherico Stai la torta Sabona, attenta Che qualcosa è pericoloso Forza, fa quello che ti ho detto Va là Ma poi ce n'hai le prove Che lui è l'altro Arriveranno quando arriverà Monica Ma, ma mi vuoi di che vai qua? Non ti preoccupare Adesso vedrai Voi portatelo qui Avanti Lasciatemi Ma mi volete lasciare andare? E cammino, cammino Oh, meno male che c'è uno che ragiona Vada là dentro Dove? Lì E perché devo andare lì? Perché mi va così Vai di l'altro Sì, sì, cammini Ma dico Vada Ma stia ferma Ma è malata proprio Ma lo sai che con quell'affare lì Una volta uno ci ha ammazzato un amico Non ha letto sul giornale No, non l'ho letto Ma lo leggerò domani se non è trituito Ma mi deve capitare, va bene va E tu alza Tu sei impazzito Alza, fermo Ma qui andiamo a finire tutti in galera Fai come ti ho detto Senta, mi vuole E va bene, va bene E va bene, tanto coi matti non si può ragionare Oddio, non ci vedo più Aiuto Ma che fate? Oh, matte Ma fatemi scendere Fatemi scendere Io, ma stia fermo con quell'affare Fatemi scendere Mi volete far scendere? Maledette Maledette Fervacce Se confessi che hai rubato la trussa E ti faccio scendere Ma ve l'ho già detto che non sono stato io E' cretino accusare uno Solo perché canta Tu mi fai girare la testa Ma pianta E allora perché hai scelto proprio quella? Ce ne sono tante Ledra, il sole, piove, resta con me Ma che c'entro? Ho cantato Tu mi fai girare la testa Perché mi è venuto quella, no? E poi non è neanche il mio genere Io mica canto così E io canto alla dall'ara Urlato Così, attento un po' Chi sei tu? Non lo so Ma negli sogni Sempre ti avrò Sei come un'atmosfera E sento un brimido blu Un momento, non si può entrare qui Perché? Perché il garage requisito Requisito? Mi dia la parola d'ordine Ma che parola d'ordine? C'è la mia macchina qui Ma che parola d'ordine? Allarmi! Sta venendo gente! Oddio, arriva ragioniere Sto rovinato Non me nascondi Oh, meno male che arriva qualcuno Così potrò scendere Bello, non ti muovere lo sparo Chiudi di dentro e non ti far sentire Hai capito? Chiudi E voi state calme Ci penso io Cosa state facendo? Che è successo? La mia macchina? Sì, sì, lo so che è la sua macchina Ma stia calmo Adesso è occupata, ecco Occupata? Ma... Ma scusi, lei Lei non stava con Armando a Cinecittà Sì, sì, ma dopo le spiego E adesso se vado a fare un giretto E torni tra mezz'ora Ma che mezz'ora e mezz'ora? Io rivolgo la mia macchina subito, sa Ehi, ehi signore Dico Ma mi aiuti lei? Quelle sono diventate mate E mi faccio scendere Ma scusi, chi è lei? Ma cosa fa lei sulla mia macchina? E cosa vuole che faccia? Una passeggiata? Non vede? Mi hanno chiuso dentro Ma scenda Scenda subito Senta, questo è un ladro E noi siamo state costrette A metterlo al sicuro Capito? Ne l'abbiamo? Sì Ma cosa è diventata? Vecchina C Ma lei Ma io chiamo la polizia No, la polizia Ragioniere Ragioniere, ragioni La polizia, no Avete sentito ragazze? Vuol chiamare la polizia Via, riflettete Se mi lasciate libero Vi perdono Vi perdono Non vi date retta Non lasciatelo scappare Fermi Aspettate, fermi Ma giù quelle cose Ma non hai sentito? E adesso come vi mettete? Quella è andata ad avvertire la polizia Oddio, se ci prendono questa volta Ci mandano a tenere compagnia a Gabriella Noi dobbiamo rischiare E speriamo che l'altra donta Arrivi prima della polizia Senti, Vigia, aspetta State ferme Con quel bastone Eh, bustolo, che tanto hai mantellato Non ti fanno mica entrare Ma che volete? Ma chi siete? Sia tranquilla Ma quella è roba di un mio inquilino Non potete Calma signora, calma Si tratta di un'azione di polizia Polizia? Sì Ma quella è una donna Sì, ma è di servizio Ma davvero? Una donna? Sì, è una donna Ma è proprio di servizio, signora Questo glielo posso giurare Un momento Ho trovato delle polizie Forse l'avrà impegnata Speriamo, ma fa presto Bassoio d'argento No, questo no Baligia con cerniera No, questo no Ciondolo d'oro No, questo no Anello con castone No, questo no Catenina d'oro No, questo no Braccialetto d'argento No, questo no Per di qua Per di qua, signor comissario Che sono ancora loro Le mando tutti a Porto Longo Per gastalo Per gastalo La camera a gas Maledette Commissario, venga Venga, sono state loro, sa Questa è la mia bianchina Eccola, eccola Me l'hanno presa Lo sospettavo Ancora voi, eh? Un altro coi baffetti Dottore, dottore Guardi che queste sono delle pazze E delle criminali Ma lo sai che mi hanno messo quassù Solo perché cantavo Tu mi fai girare la testa Ma come? Non ha nemmeno i baffetti stavolta Ma no, siamo sicure questa volta, signor comissario Il ladro della trussa è proprio lui Non è vero, signor comissario Io sono incensurato Disgraziata bugiarda Ma io ti denuncio, sai Per difamazione e sequestro di persona Un momento, signor comissario, un momento Virginia non c'entra Sono stato io che ho tirato su il ponte con quello lì Non è vero, non è vero, commissario Anche lui ha approfittato dalla macchina Per fare i suoi porci comodi Ma no, non è vero Deve arrestare anche lui Silenzio Gli ordini li do io per banco Avanti, una denuncia per voto Prima io No, prima io, commissario Avanti, va via, via, via Oh Avanti, faccia calare il ponte Oh, finalmente Avanti, via, via, via Non state a perdere tempo Avanti, venga fuori Andiamo Su, venga fuori Beh, signor commissario Grazie della collaborazione Arrivederci Aspetti un momento Tempo, fretta Dobbiamo prima chiarire tutta questa storia Lo sapevo Chi ci va di mezzo sono sempre le persone per bene Ah, finalmente Ci starai un bel pezzetto, regina Shelly Ma come, ma come, lui solo Ma tutti devono essere arrestati, signor commissario Tutti Ma scusi, commissario Noi che c'entriamo Ma se non siete riusciti a trovare una sola prova contro di lui Una sola Mi dispiace, ma adesso chi ci va di mezzo siete proprio tutte quante voi Arriva Monica Una polizia Ho trovato una polizia E lui il ladro Vedi a andare, le ho detto Siamo salve, abbiamo le prove Ha visto la signora che aveva ragione Ha visto il commissario E lui il ladro Sì, è lui Sì, garantisco Ma chi garantisce lei Se l'hai impegnata a notte, c'è scritto tutto Faglielo leggere Fammi vedere, sono benissimo Ecco qua Fatemela vedere, su Trus d'oro, massiccio Cosmeraldi Ha visto La vediamo Mi ha perso Prendetelo Mettetegli le manette Ha visto E così Gira, gira Hai avuto ragione tu, eh Peccato Peccato che al commissariato Non servano delle cammeriere Se no No, lei ha finito De fare la cammeriera Perché me la sposa Auguri Grazie Povero Marco Scusami, ti ho fatto male Niente, niente Anzi, questo ferro di cavallo Mi ha portato fortuna Lei non ti approfittare adesso, eh Andiamo su Andiamo su Tutti fuori, su Via, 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 via E' inutile Le cammeriere di oggi Non sono più come quelle di una volta E vengo Tutto va Tutto va Tu mi fai girar La testa Il mio solo amore Sei tu Il mio cuore E' sempre in festa E per marchi Non vuol più Giro, giro Intorno al mondo Quando tu mi dici Sì Il mio cuore E' un vagabondo Che va in giro Notte e dì Quando sogno Sogno te Quando sogni Sogni me Mille baci Mando a te Mille baci Mandi a me Io vorrei Cambiar pianeta Per dimenticarti Un po' Partirò Con la cometa Ma il tuo amor Non scorderò Ma il tuo amor E' sempre in I' sempre in Un po' Ma il tuo amor E' sempre in Ma il tuo amor Grazie a tutti.